Nero in ferma, nero in ferma. 30 metri qua sotto. Nero in ferma. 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 cazzo cazzo dove va dopo gli hanno fermato qua su porca puttana stai qua su sobra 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 oh no è partito su avanti dai bello dai dai bello dai grande no ne ho interna Da c'è sto sopra Sì. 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 Io sto alla parte di qua dei pini. Alla parte di qua. Mi fermo qui perché se vengo avanti non vedo niente. Sì. Io guardi via. Sì. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No. Grazie a tutti. No. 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 No.